Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti! Sì! Oh, oh, oh! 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 Oh, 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 oh! Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, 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 sì. Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Grazie. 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 Stai via! Io, io, io! Ballo! Ballone! Ballone! Vabbio, vabbio! Vabbio! Signore! Signore! Basta, tu! Vabbè, vabbè! Vabbè, vabbè! Vabbè, vabbè! Basta, che scende con nessuno! Basta così, basta! Vabbè, vabbè! Signore! Vabbè, vabbè! Guardate il 2, Totò! Oh! Oh! Io, vabbè! Vabbè, vabbè! Vai34! Vabbè, vabbè! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.